Si limita a dire ho risposto presente, ma lo sforzo che Luca Zaia sta compiendo per riportare Giancarlo Gentilini nello schieramento del centrodestra, che alle elezioni di maggio sosterrà a Treviso la candidatura di Mario Conte, va ben oltre. È pronto ad accoglierlo nella sua lista. Squadre toniche in grado di vincere sfide importanti, queste la Lega sta cercando di mettere in campo, dice Zaia, nel capoluogo della Marca e a Vicenza. E una Lega senza lo sceriffo il governatore non sa immaginarla. Con Gentilini mi lega un rapporto di stima e a lui dobbiamo riconoscere anche che se la Lega è anche in merito, è merito anche di amministratori, di grandi amministratori come lo è stato lui e sindaco Gobbo poi successivamente su Treviso. Dico semplicemente che io sono a disposizione, ho risposto presente, penso che insomma, prima di parlare di divorzio è bene tentarle tutte, andare anche dallo psicoterapeuta. Per gran parte della base del Carroccio trevigiano, Gentilini e i suoi fedelissimi erano ormai un capitolo chiuso. Inutile dire che la mediazione del governatore e l'ipotesi della superlista Zaia-Gentilini rovescia nuovamente le carte in tavola. I bene informati lo danno addirittura disposto a far correre lo sceriffo come capolista. Questo è buttare tanto in là il discorso, dico che è fondamentale trovare un accordo e Gentilini per me è leghista e resta leghista. La settimana che si apre potrebbe essere decisiva. Il segretario nazionale Gian Antonio D'Arè è pronto a incontrare Gentilini nei prossimi giorni. Lo sceriffo dal canto suo legge le notizie che escono e aspetta. Un faccia a faccia ancora non c'è stato, ma i numeri lo suggeriscono. In città Gentilini potrebbe ancora muovere circa il 10% dei voti, che potrebbero rivelarsi fondamentali, soprattutto in caso di ballottaggio.